Dio vi benedica. Sono fratello Trevor Gaga, abita nel un piccolo paese chiamato Cervignano d'Adda di provincia di Lodi. Io sono qua per predicare il mistero del regno di Dio. Il Signore mi ha mandato come un servo per predicare il mistero del regno di Dio, affinché tutti comprendano il mistero del Cristo e per mezzo di esso siano anche salvati. La nostra salvezza avviene nel conoscere la verità. Nel conoscere la verità. Conoscerete la verità e la verità vi farà libero. Alleluia. Tante cose che noi uomini soffriamo è a causa di ignoranza, grossa ignoranza. Come disse uno dei profeti nei tempi antichi, il mio popolo perisca per mancanza di sapienza. Il mio popolo perisca a causa di ignoranza. Adesso vogliamo parlare un po' del giardino di Eden. Dobbiamo capire ciò che Dio intendeva a comunicare a noi tramite quei primi capitoli del Genesi. Ci sono tante cose nascoste in quei primi capitoli. Sono capitoli simbolici, non sono cose che possono essere interpretati come un libro di storia o qualcosa. Perché dietro quei messaggi, dietro quelle lettere, capiamo benissimo il mistero della nostra provenienza, il mistero del Cristo, il mistero di Dio, il mistero del regno di Dio. Che cosa è quella salvezza che cerchiamo? È importante conoscere queste cose, se no come possiamo rientrare. Infatti lo Spirito Santo è stato donato a noi gratuitamente per annunciare le cose che riguardano il regno di Dio, per annunciarli e di portarci lungo quella strada che porta a quella vita gloriosa. Come sappiamo, Adamo è stato generato da Dio e è stato messo nel quel giardino di Eden. Leggiamo da Genesi capitolo 2, io leggo da versetto 7. Dio, il Signore, formò l'uomo dalla polvere della terra, gli soffia nelle narici un alito vitale e l'uomo diviene un'anima vivente. Dio il Signore piantò un giardino in Eden, a oriente, e vi posò l'uomo che aveva formato. Alleluia. Dio il Signore fece spuntare dal suolo ogni sorta di alberi piacevoli a vedersi e buoni per nutrirsi, tra i quali l'albero della vita in mezzo al giardino e l'albero della conoscenza del bene e del male. Allora, fermiamo un attimo qua.
Allora abbiamo visto Dio generando un uomo chiamato Adamo, e Dio ha soffiato nel narici di questo uomo e lui è diventato un'anima vivente. E Dio ha posto questo uomo che ha creato in un giardino chiamato Eden. Dobbiamo capire, questo sono un conto molto spirituali che possiamo capire spiritualmente. È come un parabola, perché non esiste un giardino fisico in qualche parte della terra, neanche nel cielo. Questi sono concetti spirituali. Eden vuol dire piaceri. Eden vuol dire il posto della gloria di Dio. Eden è simbolica del paradiso, del regno di Dio. Hai visto che questo uomo qui è stato messo in quella dimensione, perché Eden rappresenta una dimensione, è un luogo spirituale. Adamo è stato elevato dalle polveri, è innalzato in quelle dimensioni, perché ha ricevuto dal soffio di Dio. Ricorda cosa Gesù ha fatto ai discepoli? Ricevete lo Spirito Santo, ricevete la promessa. Questo è ciò che Dio ha fatto sull'Adamo. Ricevete lo Spirito Santo. È quel Spirito di Dio che dà all'uomo intendimento. È quel Spirito di Dio che può dare all'uomo quell'opportunità di comprendere le cose profonde di Dio. Per mezzo dello Spirito di Dio possiamo conoscere le cose che appartengono a Dio. Possiamo anche condividere della sua gloria ricevendo il suo Spirito. Lo Spirito Santo è il dono di Dio per riportare l'uomo alla sua gloria. Perché senza lo Spirito Santo nessun uomo può ritrovarsi nella presenza di Dio e nella gloria di Dio. Ciò che entra nel regno di Dio è solamente quelli che appartengono a Dio. Gloria a Dio. Abbiamo visto qua già un tipo della risurrezione. Quando Dio ha soffiato su quell'anima morta di Adamo, egli è diventato vivente, è stato sollevato in quelle dimensioni, in quel giardino di Eden. Un posto di piacere. Nella sua presenza è la pienezza di gioia. E Adamo a quel punto ha cominciato a vivere una vita innesto in Dio, nella gloria di Dio, nella bontà di Dio, nella misericordia di Dio. Diventato un'anima vivente. Prima era morto. No. Questi sono tutti parabole. Perché scopriremo che da questo messaggio del giardino di Eden possono uscire centinaia e centinaia e migliaia di le verità. La sapienza di Dio è molto grande. Oggi posso predicare questa storia del giardino di Eden, la formazione dell'uomo in questo modo. Domani posso predicare in un altro modo. Ma tutto ciò che conta è che viene dalla profondità di Dio.
Dio sta insegnandoci oggi come possiamo ritornare a quella gloria persa. Perché sappiamo che Adamo nella trasgressione ha perso il suo posto nel quel giardino. Egli era vivo mentre era nel quel giardino. Nella trasgressione lui è diventato morto. Nella trasgressione lui è tornato a quel polvere. Polvere, se a polvere tornerà, vuol dire che Adamo è discesa di nuovo dalla gloria di Dio nella polvere e ha perso la conoscenza della gloria di Dio. Alleluia. Ma la prima cosa è che come possiamo entrare nel giardino di Eden? Ho già spiegato, dobbiamo ricevere lo Spirito Santo. E lo Spirito Santo fa niente altro, non fa niente altro che svelare la verità dinanzi a noi. Lo Spirito Santo di Dio è lo Spirito della verità. È lo Spirito che porta a noi la conoscenza della verità. La verità è ciò che è dal principio. La verità è come il Padre vede le cose. Tu sai quando il Padre ti vede? Sai cosa il Padre vede? Il Padre vede soltanto il Figlio di Dio. Il Padre non vede un uomo peccatore, il Padre non vede un uomo cattivo, ma il Padre vede soltanto la verità. E il suo Spirito è qua per testimoniare della verità in noi, di testimoniare del Cristo in noi, di testimoniare di quel creatura ad immagine di Dio, di testimoniare della bellezza, della splendore che tu rappresenta da sua vista. Tutti sono quelli sapienza che abbiamo perso nelle tenebre di questa età, ma Egli sta sollevandoci di nuovo, portandoci la conoscenza della verità. Conoscerete la verità e la verità vi farà libero, libero da una natura peccamosa, libero dalla corruzione che c'è in questo mondo. Alleluia. E ti porta di nuovo nella gloria del Figlio di Dio. Noi abbiamo accesso al regno del Figlio amato di Dio tramite la verità. Perché nel risveglio riconosciamo che in realtà siamo come Lui, siamo Lui. Questo è l'Evangelo. Per cui Gesù aveva detto che nel quel giorno della tua redenzione, e quel giorno è arrivato adesso, nel quel giorno della tua salvezza, in quel giorno del tuo risveglio. Oh alleluia, conoscerete che siete in me, siete in Cristo e in Cristo in te. Siete uno in Cristo e siete anche nel Padre e il Padre anche in voi. Dio sta dicendo che abbiamo perso la conoscenza della nostra unità con il Padre a causa della trasgressione, a causa di questo accecamento della nostra conoscenza. C'è stato 2 alberi nel giardino di Eden. 2 alberi. E Dio comanda Mosè,
Adamo di mangiare da quel albero della vita e di non mangiare da quel albero del bene e del male. Ma sappiamo tutti la storia. Adamo ha rigettato il consiglio di Dio, è ribellato contro Dio. Lui è stato sedotto tramite Eva. Loro sono stati sedotti da quel serpente che era intorno a quel albero del bene e del male. Loro volevano di essere più saggi, più sapienti, al di sopra di Dio. Loro erano tirati dalle vane glorie di questo mondo per guadagnare il mondo. Alleluia. Quel frutta proveniente da quell'albero del bene e del male non è altro che la sapienza di questo mondo. Alleluia. È quella sapienza del principe dell'aria, è quella sapienza del diavolo, è quella sapienza carnale di questo mondo, quella sapienza che non conosce le cose che appartengono al nostro Dio, le cose invisibili di Dio, le cose eterne di Dio. Questa è la sapienza del mondo. Non conosce le cose che appartengono a Dio. Sono sapienza che vedono questo mondo naturale. Per cui gli uomini in questo mondo che sono governati da questa sapienza sono tutti diventati schiavi alla corruzione, perché vivendo secondo questa sapienza sono diventati schiavi alle cose materiali. Quella sapienza è la sapienza che nasconde la nostra vera natura. Tu sai, noi siamo invisibili. Noi siamo spiriti come i nostri padri. Noi non siamo esseri materiali. Noi non siamo esseri carnali. Abbiamo lo stesso natura con il nostro padre. Sì, ma la sapienza di questo mondo ci ha insegnato di camminare secondo la carne e di riconoscere l'uno e l'altro secondo la carne. Per cui tutto ciò che è in questo mondo oggi è la concupiscenza della carne, la concupiscenza degli occhi, è la superbia della vita. Per cui ci sono conflitti di interessi di qua e di là, ci sono delle guerre di qua e di là, e gente seguono le vane glorie di questo mondo. Il pensiero degli uomini di questa età è di guadagnare il mondo. E per guadagnare il mondo, questo mondo materiale, deve scendere, deve camminare nella carne. Alleluia. Nella trasgressione Adamo ha mutato quella gloria di Dio, perché lui era la gloria di Dio. Adamo nel quel giardino rappresenta la gloria di Dio. Camminava nel quell'immagine in cui Gesù camminava. Perché Gesù camminava secondo lo Spirito. Gesù camminava secondo la verità. Gesù camminava secondo quell'immagine in cui Dio lo ha generato. Per cui ha sempre confessato: non sono di questo mondo, vado al Padre. E ha sempre detto: che cosa giova un uomo di guadagnare il mondo e di perdere l'anima? Questa è la trasgressione dell'uomo.
Adamo è disceso da quella spiritualità, da quella coscienza pura del figlio di Dio, è diventato un uomo di carne e sangue. Da quel punto lì Adamo ha ricevuto gli impronti del macchio della bestia, o diciamo il macchio della bestia. È un macchio spirituale. Adamo è diventato carnale. E da qui è diventato corrotto, un coscienza sporca, e lui è stato estraneo dalla vita di Dio, allontanato dalla vita di Dio. Questo è lo stato dell'uomo oggi, è lo stato del mondo oggi. Il mondo sono diciamo allontanato dalla presenza di Dio, dalla gloria di Dio, allontanato da quel giardino di Eden. Gli uomini sono morti come Adamo. È scritto nel libro 1 Corinzi capitolo 15. Tutti muoiono in Adamo, perché Adamo è un parabola del io e te nella trasgressione, quando camminava nel quell'ignoranza, pensando di essere carne e sangue. Gloria a Dio. Ma grazie oggi per lo Spirito, grazie per la promessa, perché Dio non ci lascerà mai nel Sheol, nell'inferno. Dio non ci lascerà mai nella tribolazione di questo mondo, ma Egli è qua per sollevarci e di riportarci nella sua presenza. E come si fa questo? Riceve lo Spirito Santo, riceve intelligenza di nuovo, riceve intendimento e conoscere chi tu sei. Uno, svegliati e riconoscete chi siete proli di Dio, siete figli di Altissimo. Svegliati e riconoscete chi siete luce come Egli è luce. Alleluia. Svegliati e ritroverete il giardino di Eden. Egli è qua per ricondurci a quel giardino, affinché noi riscopriamo immortalità, riscopriamo incorruttibilità, riscopriamo la gioia della nostra salvezza, riscopriamo piacere per sempre, eternamente. La soddisfazione, i piaceri e tutto ciò che cerchiamo non si trovano in questo mondo, solo nel Padre, solo nel svegliare alla verità, perché il Padre ci ha dato tutte le cose per il nostro godimento. Basta un risveglio. Giriamo a Salmo 16, una cosa interessante. Salmo 16. Versetto 10. Poiché tu non abbandonerai l'anima mia in potere della morte, ne permetterà che il tuo santo subisca la decomposizione. Tu mi insegni la via della vita, ci sono gioia e saziezza in tua presenza. Alla tua destra vi sono delizi in eterno. Gloria a Dio, alleluia. Ha visto? Questo è il desiderio di Dio per noi. È l'opera dello Spirito Santo. Se andiamo ancora dietro, nel versetto 7, benedirò il Signore che mi consiglia, anche il mio cuore mi istruisce di notte. Io ho sempre posto
il Signore davanti ai miei occhi, perché Egli è alla mia destra, io non sarò affatto smorso, perché il mio cuore si rallegra, l'anima mia, anche la mia carne dimorerà in sicurezza. Alleluia. Ha visto che Dio oggi sta insegnando a noi quella via della vita per tornare a quel luogo dei delizi. È una dimensione. Possiamo avere una presenza in questo mondo carnale e vivere nella gioia, nella pace. Possiamo avere quella vittoria qua anche sulla terra. Non dobbiamo morire per trovare il giardino di Eden, no. Per trovare il giardino di Eden, l'uomo deve cominciare di nuovo a scibare da quell'albero della vita. L'uomo deve lasciare che lo spirito, cioè lo spirito di Dio, lo insegna, dandolo consigli che porta di nuovo alla presenza di Dio. Alleluia, questo è il giorno del risveglio. È il giorno in cui gli uomini cominciano di nuovo ad ascoltare la verità. E che cosa è la verità? Cristo è la verità. Cristo è la verità. E il Padre dice che nel risveglio tutti ritroveranno loro stessi nel quel stesso immagine del Cristo, perché Lui rappresenta la nostra vera vita. Alleluia. Nel quel messaggio alla chiesa di Efeso, si vede questo in Apocalisse capitolo 2, Dio ha promesso quelli che vincono, quelli che sono in grado di ascoltare ciò che lo Spirito sta dicendo oggi, quelli che sono in grado di continuare nella verità, continuare nella confessione, continuare nel esercitarci nello Spirito Santo, nel questo mistero del Cristo. Loro avranno accesso di nuovo a quell'albero della vita, quell'albero di cui abbiamo perso accesso nella trasgressione. Possiamo vivere nel piacere. Alleluia. Nella nuova Gerusalemme, questo è il regno di Dio. Giovanni anche ha visto questi alberi della vita. Ha visto anche quel fiume che scorreva dall'Eden. E il Padre gli disse: tutti quelli che vincono erediteranno questa dimensione, erediteranno questa vita eterna. È un luogo dove non esiste più la maledizione, ma tutti quelli che camminano in quelle dimensioni sono guariti e camminano in unità con il Padre, camminano di nuovo con la natura del Padre, avendo il nome del Padre scritto sui loro fronte. Non più quel marchio della bestia, non più quel marco della carnalità, dove c'è invidia, litigi, concupiscenza, ma la natura del Padre, una natura di amore pura. Questi sono quelli ridenti dalla terra, quelli che sono sollevati dalla polvere, quelli che ricevono della verità, quelli entreranno nella vita. Oggi è il giorno del risveglio, fratelli. Conoscerete quei due alberi, gli alberi del bene e del male e quella sapienza proveniente da questo mondo. Quel serpente e quell'albero siano uno. Rappresenta la sapienza di carnalità, le cose che ha soggetto gli uomini alla corruttibilità. Svegliati oggi e riconoscerete una vita pura
nei luoghi celesti. Svegliati e riconoscerete la sua vera essenza di luce. Dio vi benedica. Amen.